Bella ragazzoli, benvenuti su questo nuovissimo video. Se volete supportarmi su Fortnite è possibile farlo direttamente dall'item shop di Fortnite. Basterà andare appunto nell'item shop, cliccare sul supporto al creatore in basso a destra e andare ad inserire il mio nome, ovvero Croatomist. Accettare e il gioco sarà fatto. Quindi ragazzi ringrazio tutti coloro che dicevano di supportarmi e buona visione. Ah ragazzoli, quasi me ne dimenticavo. Non dimenticate di seguirmi sul mio profilo Instagram. Fidatevi, non me ne pentirete. Link in descrizione. Ieri ragazzi, già mi ha frame droppato a 30, ve lo dico. Oh mio, ci sarà il casino qua ragazzi. Che arma è quella? Eccolo! E ora si va a fragare, boys! E ora si va a fragare, boys! Laters! Laters! Ok. G-D-Man! Posso fare double pump? Ok, ci ho provato ragazzi. Ci ho sperato, va bene? Ci ho sperato per un attimo. Ok. Oh my god! Oh my god! Dove è leggi anche. Adesso, moro, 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 moro. Woo! Wuuu! Bop! Sì. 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 Ma che ne sto pompa! È broken No, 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 no Non prendere le cose, no No, brother Non ha senso questa pompa Non ha senso Però sono felice Un pompa che funziona Solo che lo nerferanno Quindi non mi ci devo abituare a questa idea Fuck, man Questo pump Un po' Di G-Man È fortissimo il pump, ragazzi È veramente forte È meglio così, regà Perché, vaffanculo, finalmente c'è un pompa che funziona E che tutti possono avere No, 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 no È meglio Grazie. Grazie. Ovviamente che arriva quello con l'arco. Arco di m***a dove sei? Perché quello con l'arco mi rompe il c***o? Bop bop! Easy brother! Mi piace il mio bop bop! Vabbè ma aspettiamo per l'ultima ragazzi. Dov'è? Dov'è? Dov'è c***o è? Rega che palle! L'ultimo play è colla... Non è che sopra un albero no? Sclero male ve lo giuro. Guardatevi un attimo sorpresa. Ma si è fatto alla base quello in metallo? È la sua base. Dov'è? Dov'è c***o è rega? Che palle! Mi hai rotto il c***o! M***a prima game già sto tiltando. Quando sento il rumore dell'arco... Eccolo! Dov'è c***o? Dov'è c***o? Dov'è c***o? Dov'è c***o? Prima game, prima win della season, brothers I Jimin Però mi aspetta di fare più kill La t-set caccarola La t-set caccarola